Addio singletudine. Selena Gomez è tornata ad amare. O così pare da quello che si apprende sui magazine e siti americani. La cantante e attrice avrebbe un nuovo fidanzato. Il fortunato sarebbe l'attore Nat Wolff. I due sono stati avvistati più di una volta insieme in atteggiamenti intimi e complici. Per il momento nessuna conferma, ma neppure nessuna smentita da parte di Selena Gomez, che dopo la relazione mediatica con Justin Bieber, oggi felicemente sposato con la top model Hailey Baldwin, ha deciso di tenere la sua vita privata ben lontana dalle attenzioni di stampa e fan. Stando alle poche indiscrezioni trapelate, Selena Gomez e Nat Wolff si sarebbero visti di recente ad una cena tra amici e colleghi. I due hanno lavorato insieme nel 2014 al film Comportamenti molto cattivi, dove lui indossava i panni di Rick, innamorato della ragazza più bella della scuola alla quale prestava il volto proprio. Sul set la Gomez e il collega hanno sempre mantenuto un rapporto professionale, visto che all'epoca l'artista era legata a Bieber, che ha avuto pure una piccola particina nella pellicola. A distanza di 8 anni, però, qualcosa è cambiato e grazie ad una serata insieme ad altre persone Selena avrebbe iniziato a vedere Nat con occhi diversi. Dopo quella uscita Selena Gomez e Nat Wolff avrebbero iniziato a frequentarsi con una certa assiduità. Per l'ex stellina Disney sarà finalmente la volta buona dopo tante sofferenze e delusioni amorose? Classe 1994, dunque 2 anni più piccolo di Selena Gomez, Nat Wolff è un attore, cantante e musicista nato e cresciuto a Los Angeles. È figlio dell'attrice televisiva Polly Draper e del pianista jazz Michael Wolff. Il fratello minore è invece il batterista Nat. Ha debuttato nel mondo dello spettacolo da bambino, alternando cinema, televisione e musica. Dal 2007 al 2009 è stato il leader di un gruppo rock, The Naked Brothers Band, a cui è stata dedicata anche una serie TV su Nickelodeon. Tra i suoi tanti film impossibile non ricordare Città di carta con Cara Delevingne. Too much.